Allora si diceva tra le nazioni: il Signore ha fatto cose grandi per loro, il Signore ha fatto cose grandi per noi, e noi siamo nella gioia. Il Signore fa tornare i nostri deportati come torrenti nel deserto del Negev, e quelli che seminano con lacrime metteranno con canti di gioia. Se ne va piangendo colui che porta il seme da spargere, ma tornerà con canti di gioia quando porterà i suoi covoni. Leggiamo l'ultimo versetto insieme. Se ne va piangendo colui che porta il seme da spargere, ma tornerà con canti di gioia quando porterà i suoi covoni. Amen. Leggiamo di nuovo. Se ne va piangendo colui che porta il seme da spargere, ma tornerà con canti di gioia quando porterà i suoi covoni. Amen. Amen. Alleluia. Potete sedere. Amen. Credo che Salmo 126 fa parte della vita di molti di noi qui presenti. Salmo 126 mi ha sempre, diciamo, seguito la mia vita di pastore di un modo molto speciale. Ma se noi vediamo tutto il contesto storico di come è stato scritto questo Salmo, perché è stato scritto, quali erano le cause di tutte queste parole, noi vedremo questa sera che questo Salmo si tornerà molto più speciale per noi. Amen. Nella mia Bibbia in portoghese, anche se non la leggo quasi mai in portoghese, alcuni, pastore, non legge la Bibbia, c'è un'altra parola nel versetto, aspetti un attimo, nel versetto 4, per favore, emergenza. Ultimamente è una benedizione. Ok, va bene. Può venire, nessuno che ci guarda. Il versetto 4 nella mia Bibbia in portoghese, io non so di alcune di vostre Bibbie, magari anche in spagnolo o chissà qualcuno ha la Bibbia in portoghese, ma invece di questo versetto, Signore, questa richiesta che il salmista fa, Signore, fa tornare i nostri deportati, nella mia Bibbia in portoghese c'è un'altra parola. Nella mia Bibbia in portoghese, che è questa traduzione che ho io, è una, diciamo, delle più vicino a quello che veramente nella lingua ebraica volevano dire, che è restaura la nostra sorte. La nostra, posso dire sorte anche, no? Restaura la nostra sorte. Il problema è che sorte, quando noi diciamo sorte o fortuna, per noi cristiani è qualcosa, pastore, allora, cioè, possiamo anche andare a giocare, no? Andiamo parlare di fortuna e parlare di sorte in mezzo al mondo cristiano, a volte ci dà paura, perché noi abbiamo un concetto di sorte, fortuna, sbagliato, perché in verità la parola sorti o fortuna nel suo originale non vuol dire quello che veramente, cioè che oggi noi pensiamo che sia sorte. Sorti per alcune persone è essere nel posto giusto, no? Ho avuto sorte di essere qui oggi. Magari ho avuto la fortuna di essere il primo della fila. Sono arrivato, no? C'erano tante persone arrivando, però ho avuto la fortuna di essere il primo. Ho avuto la fortuna di passare come quarto posto nell'esame. Ho avuto la fortuna, e molti
noi sappiamo che molti, soprattutto qui in Italia, ma anche in Sud America, hanno i suoi amuletti, no? La zampa di coniglio, quella cosa del cavallo, come si dice? Il peperoncino rosso, e tante altre cose. Infatti oggi c'era un pediatra nel mio ufficio che dovevo portare a casa e Gabi mi dice: mamma, cosa è? Ho detto: cosa tu pensi che è per portare a casa per mangiare? No? Ma sicuramente se entriamo nella casa di alcune persone possiamo vedere che ci sono persone molto mistici, che hanno molte cose, molti oggetti che per loro è un segno di fortuna. È un segno di fortuna. Ma in verità la parola fortuna e sorti significa tutta un'altra cosa. Significa avere un buon destino. Buon destino. Questo è veramente bello. In un matrimonio ebraico, quando tu vai in un matrimonio di un ebreo, in tutte, diciamo, le persone dicono veramente, come si dice, buona fortuna. Ma perché per loro, nel loro concetto, buona fortuna è di avere una buona destinazione, un felice destino. E quando la Bibbia usa sorti, noi possiamo vedere in tanti versetti la parola sorti essendo usata. In Salmi capitolo 37, se volete aprire Salmi 37, versetto 5, vediamo se in questa Bibbia, perché avevo un'altra Bibbia oggi. Versetto 5, cosa dice? Confida in Lui e Egli? Che cosa il Signore sta? Cosa il salmista vuole dire qui? Riponi il tuo destino, no? Nel Signore. Fida, no? Il tuo destino nelle mani del Signore. Era questo il concetto di sorti. Amen. Questo è il vero concetto di sorti e non quello di buona fortuna. Ok? Allora, un altro versetto, Salmi 16, versetto 6. Quindi sorti non è, no, la zampa di un coniglio, e la sorte anche non è mera coincidenza o un'opera del caso, ok? Salmo 16, versetto 6, vediamo se in questa Bibbia, perché ho cambiato di Bibbia oggi pomeriggio. Versetto 6, cosa dice? Quindi lui sta dicendo: la destinazione che ho preso mi ha assegnato luoghi deliziosi. Quindi il destino dal quale io ho scelto mi ha portato a stare in luoghi deliziosi. E questo mi fa capire che è importante, e credo che tutti noi un giorno, quando abbiamo accettato Gesù Cristo come Signore e Salvatore, noi abbiamo scelto la nostra destinazione. Amen? Noi abbiamo scelto quella destinazione che porta in vita eterna e abbiamo scelto la destinazione giusta che dobbiamo prendere. Quindi abbiamo avuto sorte e abbiamo avuto fortuna di prendere quella destinazione e quello destino. E allora quando il salmista, tornando al Salmo 126, parla nel versetto 4, nella vostra Bibbia c'è scritto un'altra cosa, nella vostra Bibbia c'è scritto: Signore, fa tornare i nostri deportati. Il salmista stava dicendo: cambia il destino dei nostri deportati, cambia il destino di questa gente. Ma chi era questa gente? Chi era questa gente che il salmista stava parlando? Molti di noi sappiamo, altri no. E è importante sapere per poter vedere come Dio è buono e come Dio è fedele.
Non so se è stato domenica, ma credo che sì, ho parlato di Sennacherib, vi ricordate? Ho parlato dell'esilio degli Assiri e come gli Assiri erano crudeli, no? La crudeltà dell'imperio assirio e come prendevano le persone, come deportavano le persone. E dopo l'imperio assirio, perché prima l'impero dell'Egitto, dopo l'impero assirio, dopo l'impero babilonico e dopo l'impero persico. Quindi dopo l'impero assirio viene l'impero babilonico, che in quel periodo, quando noi abbiamo letto, quello era più o meno negli anni 700, prima di Cristo, Giuda, il regno di Giuda, neanche pensava che poteva essere conquistato dai babilonesi. Anche se il re che abbiamo parlato domenica, che è il re Ezechia, in un momento di distrazione ha aperto la sua casa, e chi ha già letto questo, ha aperto la sua casa per fare vedere ai babilonesi tutta la sua ricchezza. E in quel momento i babilonesi certamente sono andati e hanno detto tutto quello che hanno visto nel regno di Giuda. E cosa succede? L'imperio assirio cade. Chi era adesso? L'imperio babilonico. E quando l'imperio babilonico assedia Gerusalemme e prende Gerusalemme, e questo è successo in 3 momenti, diciamo così. Quando Babilonia entra per prendere tutta la città di Gerusalemme, che era il regno del sud, regno di Giuda, regno del sud, ok? Regno di Giuda, regno del sud, regno del nord, regno di Israele. Israele, il regno del nord, era già preso per gli Assiri, quindi era già distrutto, Samaria già, ok? Regno di Giuda, regno del sud. Cosa succede? I babilonesi entrano a Gerusalemme e prendono le persone, come ho detto martedì, prendono le persone più studiose, prendono le persone delle elite, le persone più ricche, prendono anche le persone che erano influenti della famiglia reale e portano in Babilonia. E chi loro lasciano lì nella città di Gerusalemme? Soltanto i contadini. I contadini, i poveri, dice: dovete lavorare per noi e dovete ancora pagare tutte le tasse, tutto quello che fate qui, dovete pagare per noi, perché da adesso in poi noi siamo il vostro governo. E allora il popolo immagina quella gente che è rimasta e altre persone si sono andate. Dopo, come è successo in 3 momenti, nell'ultimo momento, quando è stato le ultime persone che si sono andate, infatti noi vediamo, se non mi sbaglio, in Esdra, capitolo, adesso non riesco a, ok, noi andiamo più avanti, ok? Quindi noi vediamo che molte persone, se non mi sbaglio, nell'ultima volta che sono andati, quasi 36.000 persone sono state deportate. Immagina persone lasciando la sua città e essendo deportate in un posto dove non conoscevano nulla. Nulla. Ma come Geremia aveva già fatto la profezia, che loro andavano in esilio. Geremia capitolo 25, versetto 11, Geremia aveva già profetizzato ai suoi tempi che Gerusalemme, che il popolo doveva essere deportato in un'altra regione. Geremia capitolo 25, versetto 11. So che per il momento è un po' difficile di capire, ma arriveremo, ok? Geremia 25, 11 dice: tutta questa regione sarà abbandonata alla distruzione e a desolazione, questa gente resteranno schiave del re per quanti anni? Quando saranno compiuti 70 anni, io punirò il re di Babilonia e quel popolo, dice il Signore, per loro delitti, punirò i paesi dei Caldei e lo ridurrò a desolazioni perenne. Quindi
Geremia aveva già profetizzato. Gerusalemme sarà, il popolo di Gerusalemme sarà deportato e sarà 70 anni di esilio. Non potete fare niente, è una profezia, succederà. Ma quali sono le cause? Perché Dio ha lasciato che il poco che è rimasto delle tribù, perché è come se Dio avesse abbandonato il suo popolo? Dio non amava il suo popolo? Quali sono le cause? Perché un Dio così grande, che era il Dio di Gerusalemme, hai lasciato con che questo popolo fosse deportato? E a volte noi chiediamo, e perché noi vediamo qui tutte le cause? In Isaia noi vediamo tutte le cause del popolo. Prima cosa, la mancanza di conoscenza del Signore. Il popolo non cercava più Dio. Secondo, avevano solo un aspetto religioso. La gente cercava Dio solo per religiosità. La gente non cercava più Dio perché voleva avere proprio una vita trasformata. No. Terzo, non ascoltavano più la parola del Signore. C'è scritto questo in Geremia capitolo 6 versetto 19, se volete prendere nota. 6. Avevano prostituzioni spirituali, quindi vuol dire le persone hanno messo idoli nel posto di Dio. Questo c'è scritto in Osea capitolo 1 versetto 2, ok? 7. L'oppressione sociale, corruzione, ricchi che massacravano i poveri. Questo noi possiamo vedere in Amos capitolo 4 versetto 1. Possiamo dire anche altre cose. Spargimento di sangue innocenti. La gente era uccisa per nulla, per niente. La gente era uccisa. Noi possiamo vedere questo in Ezechiele capitolo 22 4. So che non possiamo leggere tutto questo. Un'altra cosa che stava succedendo, rituali di stregoneria. Noi vediamo in Isaia capitolo 65 versetto 4. Un'altra cosa, adorazione agli idoli. Profanavano il tempio. La gente non aveva, come abbiamo detto già nel tempio di Sanacribi, la gente non aveva più rispetto per il tempio. Quindi era un modo di disciplinare il suo popolo. Era un modo di portare il suo popolo a riconoscere Dio. E Dio dice: dovete avere un comportamento nell'esilio. Quindi sono stati deportati in Babilonia, ma Dio non ha detto al popolo: aspettate là nell'esilio e non fate niente. No. In Geremia capitolo 29 dice così, nel versetto 5 se non mi sbaglio, andiamo a Geremia 29. 4, versetto 4. Così parla il Signore degli eserciti, Dio di Israele, a tutti i deportati che io ho fatto condurre da Gerusalemme a Babilonia. Costruite case e piantate giardini e mangiate del frutto. Prendete mogli, generate figli e figli, prendete mogli per i vostri figli, date marito alle vostre figlie, perché facciano figli e figli moltiplicati laddove siete e non diminuiti. Cercate il bene della città dove io vi ho fatto deportare, pregate il Signore per essa, perché dal bene di questa dipende il vostro bene. Guarda, anche se quel popolo, quell'impero è stato così cattivo, ma anche così Dio stava dicendo: io sono al controllo di tutto, io ho il comando di tutto, dovete andare di là e non vi dico di aspettare il tempo di uscire dall'esilio, anzi dovete lavorare, dovete costruire, dovete sposarvi, dovete piantare, e ancora dovete benedire quella terra, perché dal bene di quella terra dipende il vostro destino. Questo è un insegnamento per noi stranieri che siamo qui.
terra e siamo venuti in questa terra, invece di benedire, noi malediciamo questa terra. E non è questo che Dio vuole. Se tu maledici il frutto dal quale mangi, certamente nella tua vita avrà maledizione. Ma se io benedico questa terra, dove io prendo ogni giorno il frutto per la mia casa, la mia vita sarà benedetta. La benedizione in questa nazione, quando noi preghiamo per questa nazione, è come se Dio sta dicendo la stessa cosa per noi. Prenda cura di questa nazione, pregate per questa nazione, perché il vostro bene dipende dal bene di questa nazione. Se questa nazione sarà benedetta, anche voi sarete benedetti. E allora il Signore insegna a noi stranieri che siamo in questa terra a benedire e non stare come il popolo anche dell'Egitto. Ah, ma come mi manca il mio fagioli, come mi manca il mio pappagallo, non so. Come mi manca, come aquela suco che voi fate, il suco di mais? O i peruviani? I peruviani, com'è? Come mi manca la ciccia non so morata. Come mi manca questo, come mi manca quello, come mi manca la picanha, come mi manca la coxinha, come mi manca, ai pastore, come mi manca Brasília. È vero, certamente ci manca molto e molte altre cose, ma Dio ci ha chiamato per questo tempo qui, e è qui che dovete benedire, è per questa nazione che dovete pregare anche per le altre nazioni. Ma per questo momento il frutto del vostro lavoro è qui. E dovete costruire qui. Pastore, devo costruire casa? Ti sto dicendo di un'altra cosa. Sto dicendo riguardo al mondo spirituale. E Dio ha chiamato il suo popolo e ha detto: guarda, la profezia è già questa, dovete rimanere 70 anni. Quindi ragazzi, dovete lavorare 70 anni, perché io non vi toglierò di là. Sono 70 anni. Immagina, ci sono persone che sono entrate in Babilonia, chissà, con 4 anni di età, 5 anni di età in Babilonia. Quindi hanno conosciuto tutta la cultura della Babilonia. E chissà, qualcuno che è entrato lì già con i suoi 60 anni e che diceva: se noi dobbiamo passare quei 70 anni, certamente io non tornerò a Gerusalemme. Che cosa è iniziato a succedere in Babilonia? Quelli che sono entrati piccoli hanno iniziato a allontanarsi di Dio, perché alcuni non parlavano più di Dio. Ma c'erano altri genitori che parlavano di questo Dio. Perché parlare, passare la legge, passare le meraviglie di Dio era qualcosa che facevano sempre. Infatti c'è un salmo, e adesso se qualcuno si ricorda, che dice che loro si sedevano alla riva del fiume Eufrate e lì parlavano e si ricordavano delle cose che il Dio di Israele aveva fatto. Avevano nostalgia, sì, della sua città, di Gerusalemme, perché Babilonia era un altro sistema, aveva un'altra cultura, dei erano adorati, dovevano conoscere un altro tipo di politica. Non erano cattivi i babilonesi, però comunque erano idolatri. E quindi quel popolo, immagina, dover vivere sotto la schiavitù, sotto la idolatria, e dovunque andavano vedevano quegli dei, quelle statue. Ma molti genitori dicevano ai suoi figli: non ti preoccupare, perché un giorno tu tornerai a Gerusalemme. Il nostro Dio ha detto che 70 anni
Gerusalemme. E magari quanti figli hanno chiesto al suo padre: papà, ma tu tornerai? Figlio, io non tornerò. Non riuscirò a vedere il Tempio ricostruito, ma voi sarete una generazione che potete tornare a Gerusalemme e ricostruire il Tempio che è stato distrutto di Salomone. Tu immagina per quel popolo pensare, perché il Tempio è stato distrutto, la città è stata bruciata, quindi nel loro sogno era di tornare e ricostruire il Tempio. E quella gente è passata di 70 anni, amato. 70 anni si sono passati e la gente ha costruito, la gente ha fatto, ma succede una cosa: dopo i 70 anni l'imperio babilonico cade, l'impero persa. Noi vediamo Ciro, come dice, no? Che è Ciro, insieme a Dario, l'impero persa, il Medo, che fanno l'impero persa. Guarda come è successo: loro hanno conquistato la Babilonia, entrano in Babilonia, conquistano Babilonia, l'impero babilonico cade e adesso c'è l'impero persa, i persiani. E allora cosa succede? Il popolo dice: è entrato un nuovo re, sarà magari peggio. Ma la politica di Ciro, la politica dell'impero persico, persiani, era diverso. Era un'altra politica, avevano un altro modo di pensare, e allora era la speranza di tornare a Gerusalemme. Era la speranza di tornare, perché ancora non erano schiavi di Babilonia, ancora dovevano restare a Gerusalemme, ma loro sapevano che Dio doveva usare qualcuno per dare la loro liberazione. E Ciro non adorava Dio, Ciro non conosceva il Signore. Ma che cosa succede? Un sommo sacerdote, noi sappiamo che il sommo sacerdote è Giosuè, che non è Giosuè, ok? Va dal re Dario e dice: c'è una profezia a 200 anni fa che già parlavano di te. 200 anni fa? Sì, ci sono nei libri, perché non c'era nel libro Tao, nel senso capitolo Tao, perché noi sappiamo, infatti sabato c'è scuola biblica, la prima lezione sarà scritture, e quindi loro portano quelli scritti, quelli manoscritti, portano da Ciro e dice: guarda, no, andiamo in questa pagina qui, andiamo in questa pagina, cosa dice? E vanno là in Isaia, andiamo in Isaia. Isaia 44, esta. Isaia 44, versetto 28. 200 anni prima, amato. Cosa c'è scritto? Io dico di Ele è il mio pastore, Ele adempirà tutta la mia volontà, dicendo a Gerusalemme: sarai ricostruita, e al Tempio le tue fondamenta saranno gettate. Isaia 45, versetto 1 dice: così parla il Signore al suo unto Ciro, che io ho preso pela sua destra per atterrare davanti a lui le nazioni, per sciogliere le cinture ai fianchi dei re, per aprire davanti a lui le porte, in modo che nessuna le resti chiusa. Io camminerò davanti a te e appianerò i luoghi impervi, frantumerò le porte di bronzo,
spezzerò le sbarre di ferro. Io ti darò i tesori nascosti nelle tenebre, le ricchezze risposte in luoghi segreti, affinché tu riconosca che io sono il Signore che ti chiama per nome, il Dio di Israele. Dio già stava chiamando Ciro, già stava chiamando Ciro 200 anni prima. E allora, sai cosa Dio mi ricorda? Che quando Geremia dice che il Signore mi conosceva prima che io fossi formato, generato dentro dal grembo della mia madre, 200 anni prima, Dio già dava una profezia per Ciro. Io parlo del mio servo Ciro. Io credo che Isaia e alcuni dicevano: ma chi è questo Ciro? E quando il re prende la Babilonia, credo che i giudei un parlava con l'altro, diceva: sai qual è il nome del re? È Ciro. Il profeta Isaia già aveva profetizzato che sarà lui a liberarci. E quindi credo che un parlava all'altro e diceva: guarda, inizia a prendere le tue cose, inizia a prendere i tuoi vestiti, inizia a prendere le cose che vuoi, perché certamente sarà lui a liberarci. E allora un giorno, quando ci dai 70 anni, Ciro chiama il popolo. Esdra, capitolo 1. Chi puoi aprire in Esdra? Capitolo 1. Wow, nel primo anno di Ciro, re di Persia, affinché si adempisse la parola del Signore pronunziata per bocca di Geremia, il Signore destò lo spirito di Ciro, re di Persia, il quale a voce per iscritto fece proclamare per tutto il suo regno questo editto. Così dice Ciro, re di Persia: il Signore Dio dei cieli mi ha dato tutti i regni della terra, ed Egli mi ha comandato di costruirgli una casa a Gerusalemme che si trova in Giuda. Chiunque tra di voi è del suo popolo, il suo Dio sia colui, vada a Gerusalemme che si trova in Giuda e costruisca la casa del Signore Dio di Israele che è a Gerusalemme. Tutti quelli che rimangono ancora del popolo del Signore, dovunque residano, siano assistiti dalla gente del posto con argento, oro, doni in nature, bestiame e inoltre con offerte volontarie per la casa di Dio che è a Gerusalemme. Amato, esce nell'edito: potete andare a Gerusalemme e non andate senza nulla. Siete venuti come schiavi, ma tornate ricchi per ricostruire la casa di Dio a Gerusalemme. E allora la profezia si compie: la gloria della seconda casa sarà più grande di della prima. La profezia si compie, amato. Alcuni non volevano tornare perché sono nati nella Babilonia e amavano quella città, quel paese, quella regione. Ma Ciro dice: non c'è problema, anche quella gente che rimane, noi daremo oro, daremo bestiame, e tutto il popolo della Babilonia dovrà servire i giudei qui nella nostra nazione. Amato, questo è favore di Dio, questo è favore di Dio. Io credo che noi, amato, siamo una generazione come questa che è nella speranza di ricostruire qualcosa che si è perso in questi anni. Il nostro Vangelo è stato corrotto, il Vangelo è stato corrotto, il mondo come hanno fatto è stato corrotto. Noi siamo la generazione che Dio sta aspettando per ricostruire. Dio sta aspettando un popolo che abbia speranza come il popolo
esilio, per uscire dall'esilio, per dire non siamo più schiavi, ma adesso siamo liberi. Adesso siamo liberi. E allora loro fanno un salmo. Fanno il Salmo 126. E scrivono il Salmo 126. E dice: quando il Signore fece tornare i reduci di Sion, ci sembrava di sognare. Quando è uscito il decreto, io credo che alcuni mi dicevano: è vero quello che è scritto? Perché quando noi riceviamo una benedizione così grande, sembra che sogniamo, è vero o no? Sembra che stiamo sognando, sembra che stiamo dormendo. Dai, fai così nel tuo fratello: sveglia, sveglia, svegliati. Tu non stai sognando. Io credo, amato, che Dio vuole sorprenderti e che Dio deve fare cose nella tua vita che tu sarai lì e dirà: guarda, quando il Signore hai fatto quello nella mia vita mi sembrava di sognare, ma era vero quello che Dio stava facendo. E loro continuano. Allora spuntare un sorriso sulle nostre labbra. Chi vuole ridere della benedizione di Dio? Canti di gioia erano nella nostra lingua. Dio ha cambiato la veste di quel popolo. E infatti dice: invece di vesti di lutto, io vi ho messo vesti di lode. Invece di cenere, adesso c'è una corona. Invece di pianto, adesso c'è gioia e lode nelle tue labbra. È quello che Dio ha fatto in noi. E continuano ancora. E allora si diceva tra le nazioni: il Signore ha fatto grandi cose per loro. E in tutta la Babilonia e in tutto l'impero medio e persa dicevano: guarda che i giudei sono stati liberi, sono tornati a Gerusalemme e ricostruiranno Gerusalemme. E continuano e dice: il Signore fa tornare i nostri deportati come torrenti nel deserto del Negev. Ho già predicato qui del deserto del Negev. Quelli che seminano con lacrime metteranno con canti di gioia. Dice la storia che quando il popolo è tornato a Gerusalemme, molti di loro non avevano, come sono usciti con soldi, ma non avevano ancora tempo di fare la pala per seminare, sai, avere le attrezzature. E dice la storia che quando alcuni giudei arrivavano a Gerusalemme, questo non è scritto nella Bibbia, ma che dice che quando alcuni giudei sono arrivati a Gerusalemme, non avendo niente in mano, hanno iniziato a scavare con le mani. E mentre scavavano con le mani, piangevano, piangevano e piangevano, e le lacrime cadevano, e loro sapevano che doveva venire il frutto, perché hanno seminato con lacrime. Tanti di noi abbiamo seminato con lacrime in alcune cose. Alcuni di voi state seminando con lacrime per la salvezza della famiglia, per la tua condizione chissà economica, per la guarigione di una persona cara, per la restaurazione di una famiglia. Molta gente sta seminando con lacrime, ma ha una promessa: se ne va piangendo colui che porta il seme da spalle, ma tornerà con canti di gioia quando porterà i suoi coloni. Tu stai camminando piangendo,
ma nel ritorno tornerà con pianti di gioia. È quello che è successo col popolo che è stato deportato. Sono andati piangendo perché dovevano andare in un'altra terra, ma che quando sono tornati con i suoi covoni, sono tornati con le bestiame, sono tornati con oro, sono tornati benedetti, perché è così che Dio fa nella nostra vita. Quando Dio decide, neanche un giro puoi vedere, neanche un giro puoi imponere e dire no. Dio ha cambiato, ha fatto cambiare il cuore di Ciro per poter dare la benedizione al suo popolo. Dio cambia la situazione nel tuo lavoro, Dio cambia la situazione dove tu sia, e magari tu dici quella persona non conosce Gesù, non importa, Dio è Dio che ha usato Ciro, e Dio è Dio che userà la persona che magari deve essere benedizione nella tua vita. Dio toglie dell'empio per dare al giusto, è così che Dio fa. E è questo che succederà nella nostra vita. Non guardare, magari noi diciamo ma quello non è di Dio, non è un fratello, come potrà benedirmi, amata? Dio ha usato Ciro, Dio ha usato Ciro, e può usare quel datore di lavoro che tu dici ma quello ha un cuore di pietra, quello ha un cuore veramente di pietra. Non importa, Dio tocca il cuore di pietre. Dio ha toccato un giorno la nostra vita è stata cambiata. Io volevo che voi capite questo Salmo 126. Salmo 126 è speciale nella nostra vita, mai più tu dimenticherai di questo Salmo, perché c'è una storia in questo Salmo, e a volte noi leggiamo così e non riusciamo neanche a capire perché hanno scritto. Questa è la storia del Salmo 126 e sarà anche la tua storia nel nome di Gesù Cristo. Alziamo in piedi. Il versetto 4 nella mia Bibbia c'è scritto: restaura la sorte dei nostri deportati. Il Signore ha cambiato il destino di quella gente, ha cambiato la destinazione di quella gente. È questo che Dio fa. Fortuna, sorte è quello che il popolo dell'esilio ha avuto. Fortuna e sorte. Dio ha cambiato la sorte di quella nazione, di quel popolo. Amen. Avere fortuna e avere risultato. C'è stato un risultato. Un uomo che non conosceva Dio ha dovuto sottomettersi a Dio. Avere fortuna e avere una destinazione, avere un destino. Per dove sto andando? Qual è il mio destino? Avere fortuna è avere una eredità. Ho ricevuto e voglio lasciare per altre persone. Avere fortuna è stare nel posto dove Dio ha scelto che noi dobbiamo stare. Io so che quel popolo, Dio ha restaurato la loro sorte, come Dio vuole restaurare la nostra sorte. Magari sto parlando qui con persone che stanno camminando e davanti a sé ci sono due destinazioni, e c'è una destinazione che ti porta alla morte, ma c'è una destinazione che ti porta alla vita eterna. E oggi sei tu che devi decidere in quale destinazione vuoi camminare, quale sarà il cammino da prendere questa sera. È la tua decisione, anche se magari sarà una destinazione che sa di pianto, di rinuncia, ma certamente Dio ha una destinazione che ti porterà a avere eredità e risultato, e certamente tu potrai dire: il Signore ha restaurato la mia sorte.
E io sono rimasto come chi sogna. E ogni me canti di gioia che ha cambiato la mia vita. Vorrei che tu in questo momento metta la mano nell'altezza del tuo cuore. Io credo che molti di noi siamo nella condizione del popolo nell'esilio, aspettando la liberazione, aspettando un decreto di Dio. Sarà Dio a muovere il cuore delle persone che magari è una persona che magari deve benedirti, chissà deve firmare un documento. Sarà quella persona che Dio toccherà. Quando Dio ha mandato un angelo per parlare con Maria riguardo alla nascita del Messia, Dio ha mandato un angelo a parlare con Giuseppe. Perché quando Dio inizia a cambiare la nostra destinazione, Dio tocca nelle persone che è attorno a noi. Quando Dio ha parlato con Abramo e riguarda la sua eredità, Dio ha già toccato in Sara. Quando Dio hai parlato a Geremia e hai dato la profezia, Dio stava già formando e preparando la vita di Ciro. Dio vuole toccare di una persona che come Ciro nella tua vita. Ciro è il simbolo di una persona dura, di una persona che è difficile di essere toccata, è difficile di essere cambiata, ma Dio cambia il cuore delle persone. Che gli angeli del Signore, noi ti chiediamo ora, che i tuoi angeli, Signore, in questo momento, i tuoi angeli ministratori possono toccare questa persona. Spirito Santo, tocca questa persona. Tocca questa persona che come Ciro è dovuto essere toccato nel suo cuore per liberare il popolo giudeo, Signore. Padre, io non so quante cose i tuoi figli stanno aspettando. Magari documenti, chissà, Signore, cose nella giustizia, un lavoro, una situazione che per loro oggi qui è impossibile, ma la tua parola dice che per te tutte le cose sono possibili, Signore. E noi vogliamo, Signore, come quelli pellegrini, Signore, vogliamo cantare, vogliamo avere gioia, Signore, dentro di noi, dicendo: il Signore ha restaurato la nostra sorte. Il Signore ha cambiato la nostra sorte, il Signore ha cambiato la nostra destinazione. E stavano camminando per il fallimento, ma Dio ha trasformato la mia vita. E stavo camminando per il fallimento del matrimonio, ma Dio ha restaurato il mio matrimonio. E stavo camminando con una destinazione che mi portava alla morte, ma Dio mi ha dato la vita. E stavo camminando per lo scoraggiamento, ma oggi il Signore mi riempie di gioia, perché io so che la mia destinazione è stata cambiata dal momento che ho accettato Gesù Cristo. Lui ha cambiato la mia destinazione e stavo camminando all'inferno, ma Dio mi ha dato il diritto di andare veramente al paradiso. Dio mi ha dato il diritto di avere la vita eterna, e non solo, Signore, per venire, ma io vivo la vita eterna
già qui e godo di una vita in abbondanza già qui in questa terra, Padre. Noi ti ringraziamo per questa sera e Padre, nel nome di Gesù Cristo, ogni cosa che impedisce i tuoi figli, ogni cosa che stanno impedendo ai tuoi figli di ricevere la benedizione di Dio, che in questo momento, Padre, noi decretiamo, noi profetizziamo sui tuoi figli che le catene sono spezzate, che loro sono liberi nell'autorità che è nel nome di Gesù, e come il popolo dell'esilio, chi abbia un decreto tu questa sera di liberazione, Signore, nell'autorità che è nel nome di Gesù Cristo. Noi, Signore, profetizziamo sui tuoi figli liberazione nell'autorità che è nel nome di Gesù, e che loro possono, Signore, veramente godere di questa vita, e che tutti dicono amen, amen, alleluia. Applaudiamo il Signore, diamo il nome, la gloria, alleluia, amen.